bravissimo viola vieni qui, frena un po', segui il serpante molto bene i piedi insieme, bravissimo vieni qui e facciamo delle piccoli giri vieni di là prova di prendere il serpante si trova di qui si, vieni si trova di là molto bene vieni ancora vieni qui, dov'è il serpante viola? si trova di là vieni dal serpante piccolina grazie a tutti grazie a tutti